Il rapporto tra cinema e teatro oggi, ma sono due linguaggi entrambi necessari per riflettere sul mondo, per interrogarci e per raccontare qualche cosa. Si frequentano un po' poco, ma ritengo che oggigiorno ci sia uno spazio di espansione per ognuno di loro. Per esempio per quanto riguarda il teatro, che è live e che non morirà mai, in quanto anche in uno scenario post-apocalittico un giorno qualcuno potrebbe prendere 4 assi di legno, mettercisi sopra e volere raccontare qualche cosa. Credo che abbia bisogno, cioè sia in questo momento di grande forza, soprattutto per le nuove generazioni che vivono invece molto di più l'altra parte, quella con lo schermo, un linguaggio spesso che ha a che fare con la mediazione del linguaggio o attraverso i vari dispositivi, lo smartphone, il PC, ma anche attraverso il grande schermo. Quindi credo che insomma siano due amici che non sempre si incontrano, ma in forte espansione, necessari entrambi e con un piccolo sguardo per quanto riguarda il teatro nei confronti del futuro.